Ma. Maremma maiala. Tutte le volte che parto... Ma ma, ma magari mangiamo maccheroni. Maledizione. Male, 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 male. Ma non si riesce a capire un cazzo! Ma. Ma Maradona mangiava maccheroni mangiando... Eh? Male. Non è possibile. Macella, mandibola. Che notizia, ma come l'ha messa dentro? Ma ma. Male, mascella. Male, mandibola. Maledizione. Ma go, un casino che non capisco più niente. Bella ragazze, ci siamo tornati qua con un nuovo video di FIFA. Incredibile, nuova serie per voi. Abbiamo un qualcosa di nuovo. Una serie che spero vi possa piacere per i prossimi video. È una serie molto particolare, qui terrò molto. Ed ecco qui la nostra squadra. Notate niente di strano, vero? Ve lo faccio vedere io. La formazione è la seguente. Marchetti in portiere. Matthews Terzino destro. Mangala difensore centrale. Maglietta. Masina. Marrone. Martinez. Matic. Marez. Martigno. Maccarone. Surprise, motherfucker! Questa, se lo avete capito bene, è la squadra dei Ma. Ma, davvero, è anche il nome del club. Poi mi direte, no? Se volevi fare una squadra con i Ma, potevi inserire Marchisio, Mata, Mandzukic, Marchignos, Maradona. Ma veramente il Maradona non c'è nemmeno. Che cacchio dice? Penso che la potenza di Bomber Maccarone lì davanti farà il devasto. Comunque abbiamo anche in panchina Marcone, il portiere del Verona. A trovarlo è stato un miracolo. Abbiamo anche Mammarella, terzino sinistro della Provercelli. Attaccante Mancosu. Una formazione con Maglietta, Masina, Marrone, Martinez, Maccarone, Martigno, Marez, Matic, Matthews. Chi ve la fa una formazione con tutti i giocatori che iniziano per Mata? Ci rendiamo conto che giocatori ho detto. Comunque ragazzi, se questa sera vi piace, spolliciate subito. Se volete che ne porti un'altra con altri nomi particolari o buffi, fatelo sapere qui sotto nei commenti. Ora andiamo a fare le nostre partite e andiamo a devastare i culi. Ma magari manchi male, malesemente. Gattetto. Maledetto. Non dire la roccia, non chiamo la polizia. Ma andiamo subito a trovare l'avversario. Ragazzi, sarebbe anche buffo se riesco, quando faccio questa specie di challenge, per parlare usando solo la parola MA. Magistrato, manca l'acqua. Ma magari malediciamo maledettamente male. Maccarone. Tu non sai cosa ti aspetta, ti aspetta una partita dura. Crede di farmi veramente male, ma noi abbiamo la squadra dei ma... Incredibile, subito all'inizio. Masina. Terzino sinistro più potente della storia del Bologna. C'era anche Magnanelli del Sassuolo, ragazzi. Non è stata una scelta difficile. No, non andiamo subito così, eh. Non andiamo così. Forza, forza, forza. Il bomber Maccarone. Soprattutto ogni cosa. Marez. Marez. A giro. Dentro. Martigno. Di destro. Porca troia. Che col di Martigno. Martigno. Tecno. Non c'è questa via in gole. 1-0. Martigno. Maticio. No. La squadra dei ma è più incredibile di ogni altra cosa. No. Vabbè, ne facciamo che parlo soltanto usando i ma. Really, nigga. Ma, ma, ma. Mamma maccheroni. Mamma mia, dai ragazzi. Dai. Calcio capolumbo. Maccarone. Maccarone. Dentro per marrone. Dentro marrone. Mateccia. Ma porco di... Manco mangiare. Cos'è sta ticetta? No. Su. Forza ragazzi, dai. Più cattiveria. Vuole sul dest... Mamma mandarino. Martigno. Marcasse male. Matic. Come on. No, no, no. Maccarone. Maestro. Maestro maccarone. Mago Martigno. Madonna, che Dio. Masina. Masina, Marec. Matic. Marec. Marec. Pago. Marec. Mannaglia, mannaglia, mannaglia. Marchetti mandarino. Marchetti mandarino. Matic. Macchina. Maccarone. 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 Mamma mia, maccarone. Mamma mia, maccarone. Mamma mia, maccarone. Quinta. Mamma mia, mamma mia, la. Mi giuro, ragazzi, è difficilissimo parlare dicendo solo ma non riesco a neer trovare più altre parole. Maestra, mandarino. Ma, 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 maledizione. Certo. Maccarone. Maccarone. No. Martiniz. Male. Male, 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 male. Marcio. Nuova parola. No. Materasso. Mastino Matic. Ancora incredibile. Incredibile. E sono quattro. Mastino. Maledettamente. Maccarone. Mamma mia, ma, te c'è. Ma. Quale mi ha segnato? Martigno. Martigno. Il talento del Carpi. Famosissimo. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. Mastica male. Mamma mia. Manita. Massacro marcio. Martiniz. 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 Maledizione. Mancherebbe marrone. Magari. Ma, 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 ma. Le mandarini. Marrone. Maledizione. Prima partita vinta. È stata una sofferenza, ragazzi. Non ce la faccio più a dire solo ma. È una challenge che mi sono scelto di fare, ma è tremenda, ragazzi. Mi trovo a volte a essere ripetitivo, a dire le stesse cose, ma non trovo parole diverse. Mandarino. Manita. Ma le sani allenatori come sarebbe bello in questa squadra. Cos'è il calcio? Non aggiunga, cazzo. Ma come dove siamo, cazzo, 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 cazzo. Nantes FC. Mangalà. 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 Marcio. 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 Basta, non devo dire più parole diverse dalla ma. Mago Marez. Mago Marez. Maccarone. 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 Marchetti. Maledettamente Martigno. Maledettamente Martigno. Martigno. Madre. Magonza. Magari maglietta. Magari maglietta. Magari. Marrone. Magari morrone. Mago Marez. Mago Marez. Mago Marez. Magu Bà. C'era anche Magu Bà. Magari. Maradona. Magari. Male Martigno. Martigno. Ok, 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 ok. Ha segnato pure Marrone. Devo cercare più parole sul vocabolario la prossima volta. Matto Martinez. Matto Martinez. Matto Martinez. Matto Martinez. Matto Martinez. Matto Martinez. Mastino. Mastodonte. Matto. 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 Mamma mia. Maric. Mare. Mangala Perché devi fare queste cose Dai che se parlo così forse cambiano le cose Ora ricominciamo il secondo tempo Incredibile Attius Mastodontici Maiuscoli Senza le maiuscole senza i punti Martigno martigno martiniz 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 Smartine Materazzi Maccarone marrone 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 Magari manita Ma ma mammarella Manda masina McDonald Io non riesco a capire niente Mammarella mancoso Martigno mago Marcio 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 McDonald Mammarella mancoso Mamma mia Madre mia Madre mia Magari mammina mangia maccheroni Mancoso Mancoso Manco ma ma Marella Mangerebbe Mancheroni Marci Mastrolindo Maccarone Mancava Magari Marez Mangia male Mancari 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 Maledetti marci Maledetti Mascalzoni Maiali Ma bisogna essere dei ristronzi però eh Martigno Marcatore martigno Manca marcatore martigno Ma non si può scrivere ste notizie in maiuscolo Maremma maiala il telefono Oh bitch get out the way Non anche il telefono a me no perché quando registro mi devo che sono al telefono Mastardo Mamma Marella Andiamo a vincere Basta Due vittorie su due squadra pazzesca Finalmente torno a parlare normale È una sofferenza fare una challenge così Però mi andava di provare questo esperimento che mi era venuto in mente in settimane Con questa squadra formata a tutti i giocatori che iniziano per ma Una mattata Mattata assurda Trovare i giocatori Anche cercare di prendere quelli più comici Vabbè Mammarella Man of the match Se questo video vi è piaciuto lasciate un like Un commento E magari suggeritemi un'altra cosa simile da fare Mi serve il vostro sostegno perché per me fare un video così È veramente qualcosa di ridicolo a dir poco Anche parlare così diventa un'impresa impossibile da mantenere Se faccio un altro tipo di lettere Mi raccomando iscrivetevi anche al canale di Raiden e di Luke Luck Che vi lascio in descrizione E sono dei bravi ragazzi Che fanno veramente roba buona E al prossimo video Bella Upe Alvin Nessuno urla il mio nome meglio di lui Alvin Aspetta Alvin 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 Grazie a tutti.